Aspetta, no, dammi. Oh, cazzo, non va il tastino. Io sono già partito, prima Fa dai. Giacomo. Bravo. Ma stai zitto, sfigato. Tu sei sfigato. Che cazzo vuoi? Terrone. Oh, io sono già partito, quindi tanto memoria. Ma no, mi puoi dare un attimo un gozzo? Tanti di quei video. Vai. Ma Sì, come si mai sta stai idea sgasando ribelle? Oh, sto video? 3, 2. Aspetta che fanno... Oh, Dario, come mai sta idea ribelle? Ah, ma Dai, gli scoppia in mano! No, non scoppia. No, non scoppia. No, di nuovo. Sta andando. No, non parte. Vai, agita e spara di... ragazzi, basta. no!